Divennero decisamente cordiali, da parte mia perlomeno. Feci elaborati preparativi per far venire da Genova dei ricci di mare ben freschi. Quando sentì che essi sarebbero arrivati l'indomani, mi procurai del vino dell'Etna e del pane di contadini e, timoroso, invitai il senatore a visitare il mio quartierino. Con mio grande sollievo accettò contentissimo. Andai a prenderlo con la mia balilla. In macchina aveva un po' di paura e nessuna fiducia nella mia perizia di guidatore. Ti conosco adesso, Corbera. Se abbiamo la sventura di incontrare uno dei tuoi sgorbietti in sottana, sarai capace di voltarti e andremo tutte e due a spaccarci il muso contro un cantone. Non incontrammo nessun apporto in gonnella degno di nota e arrivammo intatti. Per la prima volta da quando lo conoscevo, vidi il senatore ridere. Fu quando entrammo nella mia camera da letto. E così, Corbera, questo è il teatro delle tue lerce avventure! Quando in salotto la buona signora Carmagnola entrò portando il vassoio con i ricci, i limoni ed il resto, il senatore rimase estatico. Come? Hai pensato a questo? Come fai a sapere che sono la cosa che desidero di più? Fo mangiarli, sicuro, senatore. Ancora stamane erano nel mare della riviera. Grazie, Corbera. Sei stato un buon famus? I ricci spaccati mostravano le loro carni ferite, sanguigne, stranamente compartimentate. Io non avevo mai badato prima di adesso, ma dopo i bizzarri paragoni del senatore, essi mi sembravano davvero una sezione fatta in chissà quali delicati organi femminili. Lui li degustava con avidità, ma senza allegria, raccolto, quasi compunto. Non vuole strizzarvi sopra del limone. Voi altri sempre con i vostri sapori accoppiati, il riccio deve sapere anche di limone, lo zucchero anche di cioccolata, l'amore anche di paradiso. Quando ebbe finito beve un sorso di vino e chiuse gli occhi. Dopo un po', ma vidi che da sotto le palpebre appizzite gli scivolavano due lacrime. Si alzò, si avvicinò alla finestra, si asciugò guardingo gli occhi, poi si volse. Sei mai stato ad Augusta, tu, Corbera? Vi ero stato 3 mesi da recluta. E in quel golfettino interno, più in su di Punta Izzo, dietro la collina che sovrasta le saline, voi cappelloni, siete mai andati? Certo! È il più bel posto della Sicilia! La costa è selvaggia, è vero, senatore? Completamente deserta, non si vede neppure una casa. Il mare è del colore dei pavoni e proprio di fronte, al di là di queste onde cangianti, sale l'Etna. Da nessun altro posto è bello come da lì, calmo, possente, davvero divino. Sei un buon ragazzo, Corbera. Se non fossi stato ignorante, si sarebbe potuto fare qualcosa di te. Si avvicinò, mi baciò in fronte. Adesso vai a prendere il tuo macinino. Voglio andare a casa.